distinguere un attacco energetico da un disagio personale. Questo punto è, per piacere, fondamentale, perché se no a tratti ci sono le manie di persecuzione. Non tutto ciò che percepiamo come negativo è necessariamente un attacco. Talvolta si tratta semplicemente di nostre energie irrisolte, di karma familiare che chiede la nostra attenzione. La differenza fondamentale è questa: se la sensazione svanisce rapidamente dopo una pulizia energetica, uno scarico fisico, bagno caldo, contatto con la natura, allenamento o un atto di centratura, probabilmente era esterna. Se invece persiste e rimanda a emozioni profonde, memorie e ferite, potrebbe essere interna e richiede un lavoro di guarigione sul karma, sui traumi, perché noi ce li portiamo dietro vita dopo vita e sono da guarire.